Dimmi perché piangi per la Cirinna, rischi di trovarti due mamme e due papà. A me non interessa, basta essere amato, il problema qui è che nasci indebitato. Facciamo questa unione, ancora non lo so, io vengo da un coglione, dubbi non ne ho. Scilipoti ce l'ha detto chiaro e tondo, la stessa association rovinera il mondo. Non citarmi scilipoti con i suoi interventi idioti, contro l'utero in affitto, poi dal culo in uso frutto. Non citarmi scilipoti che mi sale l'anarchia, association ignoranza, l'association non è mica dislessia. Non amarmi per inseminarmi, metti che poi nasce e somiglia a giovanardi. Giovanardi o peggio formigoni, a saperlo rimanevo dentro i miei coglioni. La special adoption, serve alle adozioni, per le coppie di fatto, eppure per i chioni. Quelli che nel presepe, poi Giuseppe Ciano, e l'unica Madonna è l'icona gay dell'anno. Nell'eterofamiglie, quelle tradizionali, si arriva a fine mese, con i salti mortali. Sarebbe una fortuna nella nostra liaison, se io venissi dal pisello di Elton John. Puoi amarmi in Italia, nella gioia e nella malattia. Nel dolore di Equitalia, nell'Etruria che ruba i soldi a zia. Puoi amarmi, fecondarmi nella disoccupazione. Nell'amico dell'amico, indagato per mafia o corruzione. Non amarmi se vuoi essere fashion, scendi in piazza pure. Tu controlla la stessa association, gay per loro, son pericolosi. Più dei ladri eletti e dei politici mafiosi. Pure Grillo, un passo fa di lato, un po' come le mani che si lavò. Pilato finirà, come succede spesso. Un nodo sulla tu, io dentro a testa e in giù nel cesso. Allora Domenico riproviamo, sei pronto? Concentrati. Step child. Association. No, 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 prendi fiavo. Dai che è facile, dai riproviamo. Step child. Association. No, no, no. Scusa, ce l'ha fatta pure Razzi, non ce la fai te? Dai che ce la fai, dai. Concentrati, deciso, vai pronto? Step child. Association. Eh no, ma allora sei te, sei te, sei te, sei te, coccio sei. Mamma mia, pensa che c'è un figo così, io me ne vado. Association. Aaaaaah!